Buonasera e ben ritrovati con l'informazione flash di New Sicilia, i principali titoli del pomeriggio. Il deputato regionale, leader del movimento controcorrente Ismaele Lavardera, ha annunciato la sua candidatura alla presidenza della regione siciliana alle elezioni previste per il prossimo anno. La mia candidatura, ha detto Lavardera, la metto a disposizione del fronte progressista. Non si possono aspettare 3 mesi prima per scegliere un candidato, dobbiamo preparare un'alternativa valida. Adesso la storia di una famiglia assegnataria di un appartamento popolare nel quartiere Zen 2 a Palermo, fuggita dopo aver ricevuto delle minacce. Per evitare che l'immobile venga occupato da abusivi nella casa, si è stabilito un presidio di legalità capeggiato dall'assessore Fabrizio Ferrandelli, che ha passato lì la notte. Il mondo del calcio catanese non solo piange la scomparsa di Orazio Russo, storico ex capitano del Catania e negli ultimi anni dirigente e tecnico delle giovanili rossazzurre. Russo combatteva da tempo con una malattia e da ieri si trovava ricoverato in gravissime condizioni. Catania che è sceso in campo nel pomeriggio nel derby esterno contro il Siracusa, rossazzurri che non hanno approfittato del passo falso del Benevento contro il Latina, chiudendo con un pari per 1-1. La squadra di Toscano resta dunque seconda a -8 dai campani, con una partita da recuperare. Chiudiamo con il meteo. Continua il maltempo in Sicilia. Nella giornata di domani ancora cieli nuvolosi e piogge sparse, anche a carattere temporalesco su tutta la Sicilia. La protezione civile regionale ha diramato allerta meteo gialla su tutto il territorio. Rasserenamenti previsti in serata. Ed è tutto per questa edizione. Tutti i dettagli su queste notizie li trovate come sempre sul nostro sito www.newsicilia.it. Grazie per averci seguito e buon proseguimento di serata.